ariete metti da parte la timidezza giocare tue carte e lascia che tutto venga un po da sé c'è aria di festa anche alla tua vita privata toro stranamente nonostante le scadenze impellenti ritmi da apnea tu saprai mantenere la calma gemelli l'amore oggi diventa concreto e reale giornata di grandi passi forse una ipotesi di matrimonio di figli cancro strano per te che in certe situazioni diventi timido ed è facile vederti arrossire ma oggi con tua grande sorpresa sarai tu a fare il primo passo leone è tempo di una luna luminosa che favorisce l'armonia di coppia che porta a felicità e che ti aiuta a gioire delle cose semplici vergine oggi tutto sarà frutto della tua preparazione del tuo saper fare della tua professionalità mercurio saprà sorprenderti bilancia per le festività fatti un regalo regalati la bellezza è tempo di volersi bene di prendersi cura di se stessi e tu non lo fai da tempo scorpione la passione che ha sempre unito la coppia anche nei momenti peggiori oggi non basterà a colmare una distanza che sembra ormai netta ma non ti arrenderai sagittario dubbi e domande senza risposta ti terranno compagnia per tutto il giorno fino a quando in serata troverai negli occhi del partner le risposte che cercare capricorno durante tutto il giorno non sempre riuscirai ad essere simpatico sorridente accomodante come sei di solito crisi esistenziale acquario anche oggi la tua capacità di creare rapporti umani e relazioni di qualità farà la tua fortuna pesci marte e giove alleati non sono mai stati così incisivi arriverà la proposta che aspettavi da tempo